Bella boys vi osso una partita come sempre in compagnia di Desi e Ale e ragazzoli Questa volta però è un crazy ci pensiamo noi Vi siamo portati a casa anche 21 kill E volte il dog come sempre la trolla full Però ragazzoli ci abbiamo signor Ale e Desi che me la portano a casa Senza problemi mi cariano mi portano sulle spalle Per il resto ragazzoli ci tengo a ricordarvi che come ogni volta Tutti i video che vedete qui sul mio canale Sono tutti quanti i pezzi presi dalle live che facciamo sul canale Viola Che vi ricordo come sempre trovate il link in descrizione Vi ricordo pure che siamo live tutti i giorni tranne lunedì Per il resto ragazzoli come sempre ci tengo anche a ricordarvi Che ogni giorno se non avete voglia di aprire fortnite A posto a posto dal vostro pc o dalla vostra console Per vedere qual è lo shop nuovo e quali oggetti nuovi hanno aggiunto Ogni giorno esce il video dello shop Che se siete curiosi lasciate un bel follow E attivate la campanellina così da non perdervi la notifica dello shop E come sempre vi ricordo se volete anche supportarmi nel negozio oggetti Potete usare il mio codice crazydog-ttv Se mi mandate una foto nei DM su Instagram Con il support code e il vostro ID di fortnite Vi mando la richiesta di amicizia E se shoppate qualunque roba Mandatemi una foto o taggatemi nelle storie che vi riposto Per il resto ragazzoli come sempre Io vi invito a lasciare un bel like e un commento Per farmi sapere cosa ne pensate del video Ed iscrivervi e attivare la campanellina Per non perdervi i prossimi contenuti Come sempre ragazzoli io vi auguro una buona visione E ci si becca nel video Bella boys La situazione è stata Abbandono totale Record? Perché record? Si si è record mio Zero tirate nel tuo canale Merda Ma vedi che Eh Dedi che Porto tranquillità Ci porto tranquillità Ma mi devo ritrovare a fare assalto Vuoi fare un po' di rank? Ma io non sono Un evento che sono No vedi Dì di no Dì di no Perché se no dopo ti trasformi come la vu Diventi poco credente Hai presente la La canzone di Mosconi Hai presente la canzone di Mosconi? No no il piccione Guarda il piccione No Piccione maledetto Ti faccio un 200 Sì Dovevo entrare pure io di cattiveria come il signorale 98 Trovo Sono anti proietti Ah si Guarda qua Vinico Eh non li puoi dire vieni qua il signorale che sta già pushando l'altro team No Ho due ore che a questo lo sto cercando No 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 Ah wow è messa ne uno Vedi come l'ho pushato Ah così che ve lo mettiamo Ma ti Vatti duro Ma Scusate regà ma c'ho l'istripe sniper M'hanno portato un'altra corona Eh no è ancora in preparazione Poi la nostra facendo una alvigno Una alvigno? Entri in città senza passaporto All'aria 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 Invece due ne fitte 42 Traccato Dentro Va bene dentro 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 Era da tenere un bel dentro Oh lavo come stai scendo Non avevo provito No, ho detto, ho detto, io il nonno non lo devo più prendere Sta là, è guai Che cazzo È abbastanza forte il lupo Ti dico Un altro A terra A lupacchiotto, a lupalberto Nooo, batte durmo Mi tiravo dentro, è di cattiveria Ti giuro, suddio, non sono mai cecchionato Cecchionato Che stai Stai spaccato Sta arrivando A terra uno Ma no Ancora scendo subito, prova a darti subito la mano Però non ti garantisco No, no, corre a mattene, corre a mattene Dei stanno a puntare Eh, però sai che se ci vorremmo a fare questi V13 a terra Ho visto Ci provo, ci provo, ci provo Ma una disc Sì, sì, sono pure io Craccato, craccato Morto uno Morto, ruoto Mi serve il pompa, mi serve il pompa, mi serve il pompa No, mi stanno a fare un po' più diversore Facciamo un attimo cildini Ma no, c'è gente, ma non ti colare qua Eh sì, sì, è quello che mi stavo sparando Ma anche la gente è qua Ehm, dai, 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 dai Oh, direi qua C'è loro ancora, c'è loro È rotto Atterra uno Chi, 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 chi 141 No, non terrato Non sparare in due Ma quanti ne sono? No, vabbè, perché mi devo confermare All'aria All'aria Eh, Frijowski, sai come si dice? Tira più un pelo di figa Che un carro di buoni Eh sì Eh, ormai l'abbiamo perso Dai, attenta Dai, attenta Guarda le cecchinate che abbiamo tirato Ehm, qua stavamo patta io il signorale Mi ha lasciato che mi confermavano il signorale Così da superare Ehm, mamma la ti porta a casa Di mirarlo proprio addosso Con questo cecchino di mirarlo proprio addosso Ah, quindi non devi andare come No La cro... La croce Dove sta la croce? Non devi pensare al... Alla cadenza del... Del... Certo, ti ho visto Non cade per niente qualcuno Da, posso Buonanotte a questo 2v1 2v1 Ti arriva? Te lo fai easy? Vai, signorale Tiramola dentro Non è messo uno il brother Ci ha 2v51 Dentrooo E la tiriamo dentro Signor crazy Ci pensiamo noi Andata così No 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 Grazie a tutti.